partiti rifiuta la partenza i rockets e in vantaggio strong mix davanti ad opzione passito amarganta zebo sprint beat of love paparaigo over punch tango notion e attack force dopo 300 metri di corsa è in vantaggio opzione davanti a strong mix amarganta passito zebo sprint beat of love over punch tango notion e paparaigo mentre segue staccato attack all'inizio della curva prosegue in vantaggio opzione davanti a strong mix amarganta passito zebo sprint beat of love over punch tango notion e paparaigo proprio chi è in piastra di tura conduce opzione davanti a strong mix amarganta passito i cavalli entrano in dirittura con opzione leggero vantaggio attaccata all'esterno da strong mix a centropista amarganta seguono zebo sprint passito beat of love berline interne over punch a centropista e in leggero vantaggio amarganta davanti a zebo sprint beat of love berline interne over punch e paparaigo e in leggero vantaggio amarganta attaccata all'esterno da zebo sprint passa a zebo sprint davanti ad amarganta paparaigo e dover punch grazie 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 Grazie.